Sì, la morte è sua. Appunto. Ma questo è un codio terremoto. Non so, questi musicisti. Io non so, non so. Scusate, scusate. Scusate, scusate. Ti ho detto come basta e che fai? In me? In la? Ah, appunto, un la sul sol diese si fa cagare la nonna. Scusate. La ciolla. Dai, la sul sol diese. Sarò anche primitivo. Dai, la sul sol diese in mezzo tono. Ma allora cambio tu? Allora faccio la quale del cazzo. Ma no, c'è che cosa. Non fare la con il cazzo. Diventa l'anzo del sole. Ma no, no, no. Non puoi fare il mic, il cazzo. No, perché se cambi tutta la sorta. Fammi sentire da sola. Ma al massimo cambio io. Però così non mi piace. Fai il no? No, farò quella appicciata. No, da solo è bello. Non sta bene con quel braccio colpiglino. Togliti sto cazzo di soldi. Se fai tutte le note che fai, poi toglia l'unione. Ahahahah. C'è anche la mano. Infatti... ... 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 Ti arriva la voce? Bene Prova Alice Non la registra chiaramente Spero proprio di no Ma io la voglio invece Come suoneria Ci può correre un po' di coro? Sì ma stavo guardando se sei a qualche lì che parte Alla fine finisce sempre così la canzone dei melody E' un tamar Non è neanche un tamburello Cioè tutte queste cose No, gli officini Sai Eh esatto Sì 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 Sì